Come si può riconoscere una completiva dichiarativa in latino? In genere questo tipo di subordinata si trova in dipendenza di determinate espressioni e di verbi che enunciano un fatto o una conseguenza. Esaminiamo quelle più comuni. La completiva dichiarativa si può trovare dopo verbi che indicano un fatto, un accadimento, come in questo caso, evenit, succede che gli elvezzi siano informati del tuo arrivo nella provincia, quindi da espressioni come fit ut, accidit ut, accade, succede che, anche fieri potest ut, può accadere che, è possibile che. Possiamo trovare la completiva dichiarativa dopo verbi che indicano una conseguenza, efficitur, ne consegue che, per esempio, oltre a efficitur, sequitur ut, accedit ut, da ciò consegue che, ne deriva che, ma anche da espressioni come restat ut, relinquitur ut, reliquum est ut, rimane che, rimane il fatto che. Vediamo un esempio con questa espressione. Quecumita sint, dice Cesare, poiché le cose stanno in questo modo e poiché le cose stanno così, labieno, reliquum est ut te hoc rogem milites conclama et acem instrue. Resta che io ti chieda questa cosa. Rimane che io ti chieda questa cosa. Milites conclama, convoca i soldati, et acem instrue, e schiera l'esercito. La completiva dichiarativa, introdotta da ut e da ut non se negativa, ricorre anche dopo espressioni varie formate da un nome, un aggettivo neutro o un avverbio più sum, come in questo caso locus est è il momento, ut milites ad conscionem ad vocentur, è il momento che i soldati vengano convocati. La completiva dichiarativa quindi può trovarsi, indipendente da espressioni come consuetudo est ut, nome più forma del verbo essere, mos est ut, è usanza che, locus est ut, è il momento che, ma anche tempus est ut, è il tempo che o di. La completiva può trovarsi in dipendenza da espressioni formate da un aggettivo neutro in genere, seguito da una forma del verbo essere, come mirum est ut, è incredibile, comune est ut, è cosa comune che, ma anche in dipendenza da espressioni formate da un avverbio, per esempio satis e necesse, seguito da una forma del verbo essere, satis est ut, basta, è sufficiente che, necesse est ut, è necessario